il bambino e l'aquilone l'aquilone di un bambino sembrava proprio un canarino quando il bimbo con lui giocava di volare immaginava di qua e di là saltava per i prati giocherellava intanto che l'aquilone nel cielo svolazzava un acquazzone si preparava soffiò tanto vento che ruppe il filo d'argento l'aquilone volò volò e su di un albero si posò ahimè il bel bambino corse subito dal suo papino per farsi riprendere il suo giochino ma il vento dispettoso soffiò forte e minaccioso portando via l'aquilone lontano lontano dal suo padrone un piccolo uccellino vedendo la disperazione del bambino volò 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 il filo d'argento afferrò l'aquilone al bambino riportò grazie a tutti